Ninna nanna, nanna nanna, il pupetto vola a zinna, dormi, dormi, tocco bello, e no chiamo Farfarello. Farfarello è Guilhermone che si mette a pecorone, Guilhermone che cobeppe, che si regge con le zeppe, con le zeppe di un impero mezzo giallo, e mezzo nero. Ninna nanna, via sonno, che se dormi non vedrai, Tanta infamia e tanti guai che succedono nel mondo, tra le spade e i fucili, e i popoli civili. Ninna nanna, tu non senti i sospiri e i lamenti della gente che se scanna per un matto che comanda, che se scanna e che s'ammazza a vantaggio della razza o a vantaggio di una fede per un Dio che non si vede, ma che serve da riparo al sovrano macellaro. Che quel covo d'assassini che ci insanguina la terra, sabbe non è che la guerra è un gran giro dei quattrini, che prepara le risorse per i ladri delle borse. Fa la ninna, coccobello, finché dura sto macello. Fa la ninna, che domani rivedremo gli sovrani, che se scambiano la stima, buoni amichi come prima. So cucini, e fra parenti non se fanno complimenti, torneranno più cordiali. e i rapporti personali, e riuniti fra de loro, senza l'ombra d'un rimorso, se faranno un bel discorso sulla pace e sul lavoro, per quel popolo cojone, e sparmiato dal cannone.